Corvo Nero Corvo Nero Corvo Nero Infatti ho le punte all'interno dell'occhio molto pronunciate Come quelle esterne Non lo so, mi dava l'idea di un qualcosa di corvesco Il blush sulle guance È un blush che viene dalla palette dei blush Sempre della show Quella di Fabio De Stefano Anche questa comprata No, non è questa Anche questa comprata per lavoro È questa Ci sono questi quattro blush Molto molto pigmentati Ho messo questo qui Che è quello color bronzo Lo vedrete E poi sulle labbra c'è un rossetto Un rossetto color bronzo Della Jafra Che si chiama bronzo Ed è proprio un color bronzo Insomma Più di così non posso dirvi Niente I capelli sono legati Sono vestita tutta di blu Ho messo anche lo smalto blu Così per essere tutta intonata Ho anche gli orecchini blu E niente ragazze Spero che il tutorial vi piaccia Vi ringrazio per i tanti complimenti Che mi state facendo Su questi nuovi tutorial Quindi io vi ringrazio Vi ringrazio Vi ringrazio E niente Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao